partite in vantaggio a centropista si porta Shadow Bobline nei confronti di l'immensità a largo poi lungo la corda Spito Fall con vicino Drampic in seconda linea Overkill e Papaloca Cavalli ora a metà gara lungo la corda Spito Fall e ora ha passato il leggero vantaggio nei confronti di Drampic che all'esterno Shadowline in fase calante mentre a largo di tutti si propone sempre l'immensità siamo a 300 dal palo con Drampic che attacca a fondo Spito Fall mentre a centropista sta avanzando anche l'immensità i tre cavalli sono in linea a cento dal palo con Drampic che ha preso la meglio a centropista attaccato a fondo dall'immensità sul palo l'immensità e Drampic che si impone sull'immensità al terzo posto Spito Fall a Grazie a tutti